La strada sale lentamente, bianca, polverosa, arrotolandosi su se stessa come un gomitolo di ruvida lana. Cammino su un pavimento di piccoli sassi, vecchie ossa triturate, frammentate, fruscianti, bordati dalla invadente macchia di mirti, ginestre, lentischi. Tra i fitti tronchi vagano il silenzio, le parole non dette, i misteri mai rivelati. L'ombra nasconde il passato, ignora il presente, non si cura di ciò che sarà. Sono sola sulla via, ma mi accompagnano i tanti che hanno percorso questa strada antica, dura, che avvolge la collina immobile e che mi sembra senza fine. So che San Rabano sta lassù e mi aspetta, come fanno tutti i monumenti e le chiese e i vecchi paesi dimenticati che passano la propria vita nella continua attesa che arrivi qualcuno che ne tocchi le antiche pietre, ne respiri l'alito, ne assapori il gusto intenso che il tempo ha loro donato. Mentre cammino, scene e pensieri, figure e parole affollano la mia mente, si posano senza rumore. Pezzi di vita si svolgono come un film, sentimenti ed impressioni si presentano delicati, intrecciandosi in una trama ed un ordito leggeri, impalpabili. Cammino lasciando che tutto vada al proprio ritmo e tutto si posi come una cascata di petali su cui gli scarponi affondano senza peso. D'un tratto, la luce sembra allargarsi, andando a bagnare una radura tra gli alberi. Il bianco abbagliante di San Rabano si staglia contro il verde scuro del bosco. Le sue torri svettano, un rosone, le bifore, scale e colonnine si inseguono sulla facciata di marmo e più in là un'altra torre grigiastra, ricoperta da rami e pruni, sembra guardare la sorella maggiore con malcelata invidia. Le buie finestrelle in alto, simili ad occhi coperti da un velo di solitudine. Ammiro quel prodigio vecchio di secoli, eretto non si sa come, non si sa da chi, ove tante genti hanno pregato in cerca di un qualcosa che la terra non poteva loro offrire. Sono rimasta davanti alla chiesa per ore, passate in un lampo. Adesso è il tramonto e il sole illumina di rosso la facciata, mentre il buio sale dal basso come una lenta marea che divora le antiche pietre e si stende nel bosco intorno, rendendo tutto indistinto. Un ultimo guizzo, un ultimo alito, ed è notte. Lascio la chiesa ai suoi silenzi, alla sua storia, alle sue ombre. Il mio pellegrinaggio è finito, compiuto. Inspiro l'aria ormai fredda, mentre mi confondo nel velluto scuro della notte. Piccola scheggia di umanità, tornata da un passato lontano.